Vabbè, senti allora io mi sento una mezz'onetta al tempo di fare la spesa e ci pensi tu qua a controllare la situazione? Non preoccuparti tutto sotto controllo. Ok ok, senti ma non è che c'hai Vabbè, allora io vado, ciao. A dopo. Ok, se n'è andato. A partire da ora abbiamo 30 minuti per fare quello che ci vale. Pupazzi, uniti! Una, due, tre, il gluteo su, gluteo su, gamba, coscia, stella, cip, due, quattro. Ah zii stai a vedere, non dico se stiamo a capir. No zii, lasciami perdere proprio che mi sta saliata la scimmia. E guarda che culo che c'hanno, o dimmi che ti piace ancora la polma? Oh tuoi, ho appena finito la quarantena, che hanno quanto è vero Dio! Ma di chi parli? Dele dente o dei cagliosi? No no no, dei cagliosi, dei cagliosi! Bella! Bella ragazzo, che beva una partitella? C'era manca uno per affittare il cappetto! Ah no, si lasciaci proprio perda adesso! Ah, ci avete il chiodo fisso! Ragazzi, no assembramenti, vi siete ascoltati? Vabbè, ma tu dizzi, ma che sarà mai! Le conoscete le regole? Vabbè, ma a questo punto condannaci a morte, no? Famo prima! E dai, ora, dai! Ma che affatti è perché sono da me? Prendi in giro, poi vedi come è tuo buco quel pallone! Ma fammi capire che stai ancora perso a sti cosfigati che ci guardano il culo! Ah, Dani, Dani, senti, riguardo al messaggio di ieri sera, io volevo solamente... No no no, guarda, cioè tu con me hai proprio chiuso! Cioè, chiuso totale! Cioè, sei stato scorretto, disonesto! Beh, ma come facevo a sfigarti? Cioè, prima mi dici che c'hai 35 anni, ti fai tutto il figo e poi mi hai scoperto da Facebook che c'hai minimo 90 anni! Cioè, ma non ti fa un po' schifo? Adani, ma non c'è perde tempo, con questo rossa lo perde! Se mi facessi spiegare un attimo, che diavolo è successo? Ah, zì, scusa, c'è quella del pallone sua, la ciotola del gatto! Ma non lo facciamo! Ma io vi buco quel cazzo di pallone! Ma il nostro miglior amico! No, no, amico un cazzo! Che gli raccontamo quando torna? Abbiamo fatto amicizia pure con la ciotola! E quindi capisci? Entrano le moschele, ci si mette a giocare, fa un po' di casino ed ecco quello che succede! Ho provato a dirle qualcosa! E lo so, e lo so, ma è una gatta pazzarella! Che ci vogliamo fare? Sì, bravi! Sono pelini, sono pazzerelli! Sì, bravi! Urtacci vostra!